Ciao amici di YouTube, sono Vincenzo, benvenuti anche questo sabato sul mio canale nel mio piccolo laboratorio. Si iniziano a vedere le prime zanzare, è tempo di riparare qualche strappo nelle zanzariere Plissé che ho installato in casa. Ho recuperato della lenza da pesca da 0,25, ma va bene anche da 0,30, 0,35, come la vedete così va bene. Oggi vi faccio vedere come le cucio e le rendo di nuovo efficienti. Allora, come potete vedere, ci sono gli strappi qui nella rete. Il mio procedimento consiste nell'andare a cucire con la lenza ogni due forellini, vado a fare un punto e poi alla fine blocco tutto con della colla cianoacrilica. Ora vi faccio vedere il procedimento. Questa è la fine dello strappo, inizio a fare un nodino 1 centimetro più in basso. Una volta fatto il nodino, inizio a cucire ogni due forellini. Queste zanzariere solitamente si strappano nel cambio di direzione dove c'è il nervetto che le mantiene in verticale. Quindi i due forellini devono essere considerati a partire dallo strappo 2 verso destra e 2 verso sinistra. Mentre in verticale vi potete anche allargare un po' di più e arrivare a 4-5 forellini. E concludo con un nodino 1 centimetro sopra lo strappo. Proseguono allo stesso modo per tutti gli altri strappi. Una volta cucito tutto, applico della colla cianoacrilica su tutta la cucitura per far sì che il filo si fissi vicino alla rete. E rieccoci amici, questo è il mio metodo per riparare questo tipo di zanzariere plissettate. Con questo sistema del filo da pesca la riparazione risulta invisibile perché è completamente trasparente. Ci sono anche delle patch che si vendono adesive per riparare le zanzariere, ma sono più adatte per i tipi di zanzariere quelli lisci, perché con queste curve ho già provato che dopo un po' tende a scollare e quindi perde l'effetto e l'adesività del prodotto. Se non siete iscritti al canale iscrivetevi per rimanere aggiornati con i prossimi contenuti. Ricordatevi sempre del giveaway della troncatrice a 1000 iscritti. Ci vediamo sabato prossimo, ciao!